Per tutte le volte che, dalla seggiola di un palco o dalla poltrona in cui ero seduta, con le tante sfumature del suo canto, con una frase estruggente per bellezza o sentimento, con un pianissimo o un acuto squillante, mi ha ciuffato al volo e mi ha portato in alto in alto. In alto splendeva la sua voce, in basso ora luccica il suo nome. Il gigante della musica lirica italiana, Luciano Pavarotti, da ieri sera è diventato la 2730esima stella sulla famosa Hollywood Walk of Fame di Los Angeles. La sua immagine, le sue sfumature vocali e il suo modo gentile e umano di rapportarsi lo hanno reso celebre in tutto il mondo, facendosi voler bene da tutti, anche da chi, a quella sfera musicale, non riusciva proprio ad appassionarsi. Nato e deceduto a Modena, Pavarotti era però anche cittadino onorario di Pesaro, diventata la sua seconda città che per tante stati ha accolto lui e la sua famiglia per le vacanze al mare in Viale Trieste. E proprio dal mare si può vedere la villa di sua proprietà che si affaccia su Baia Flaminia, che per molti ha rappresentato un punto di attrazione nel ricordo di Big Luciano. Pesaresi da sempre legati e affezionati ad uno dei più grandi tenori di tutti i tempi e che ieri sera, guidati da un amore sconfinato, hanno seguito in diretta streaming da Piazzale della Libertà la posa della stella ad Hollywood, diretta che avete potuto seguire anche sul canale 80 di Rossini TV. Un collegamento di circa un'ora con la città di Los Angeles dove erano presenti, in rappresentanza della città di Pesaro, anche il sindaco Matteo Ricci, il vice sindaco Daniele Vimini e il direttore generale del ROF, Christian della Chiara. In Piazzale della Libertà a Pesaro invece, a commentare la cerimonia, c'erano Alberico Mignucchi, ex dirigente del Comune di Pesaro, Giorgio Ciani, socio Genoma Films e Adamo Lorenzetti, responsabile pubblica e relazioni del ROF. A chiudere la serata pesarese è stata la stella nascente Raffi, la 22enne pesarese che dopo aver aperto i concerti 2022 di Vasco Rossi si è esibita per la prima volta nella sua città natale. Ad Hollywood è salita sul palco a cuore aperto la figlia Cristina che a nome delle altre eredi, le sorelle Lorenza e Giuliana, la sorellastra Alice Nicoletta Mantovani, ultimo amore del grande tenore, ha ricevuto l'attestato di conferimento della stella. Una piastrella celebrativa che si trova al numero 7065 di Hollywood Boulevard, proprio in quella Walk of Fame lunga due chilometri, che da ieri sera ha accolto un'altra celebrità che con il suo talento ha contribuito a far brillare l'industria dello spettacolo mondiale. Ladies and gentlemen, on behalf of the Hollywood Chamber of Commerce, we proudly welcome to the Walk of Fame, Luciano Pomerati! applausi applausi applausi